Ha avuto un grande successo la call per trovare i candidati della residenza Laguna Sud 2022. Sono arrivati più di 50 curriculum, non solo da tutta Italia, da tutto il mondo. Sono arrivati curriculum di registi dal Sud America, dall'Inghilterra, dalla Francia, dalla Romania, dalla Germania e molti anche dall'Italia, da tutta Italia. Giovanissimi, giovani registi con esperienza, studenti, ricercatori, sceneggiatori, moltissime persone che vogliono partecipare alla residenza di Laguna Sud 2022, che ormai è diventato un appuntamento che molti aspettano. I 3 registi che alla fine abbiamo selezionato, con grande fatica perché il livello era veramente molto alto, sono Giulio Gobbetti, che è un regista già abbastanza esperto, veneto ma da molti anni residente a Londra e che sta lavorando ad un progetto nella zona intorno alla laguna e che verrà ad approfondire durante la residenza il suo sguardo sulla laguna. E Attilio Tamburini, che è un studente, un giovane studente, 27enne, appena finito i suoi studi, toscano, che però sta a Milano e che ha una grande passione per il cinema documentario, e poi Daniel Popa, rumeno, regista di alcuni cortometraggi molto apprezzati nel mondo del cinema e dei festival, sono stati presentati al Festival di Rotterdam e lui arriverà appunto dalla Romania via Sarajevo, perché prima è al Festival di Sarajevo, anche lui molto giovane, meno di 30 anni, e loro 3 cercheranno di raccontare Chioggia, la laguna, e di vincere il premio Laguna Sud 2022. Il vincitore sarà poi proiettato alle giornate degli autori alla Mostra del Cinema di Venezia.